La potenza non bastava. In fin dei conti, chiunque avrebbe potuto costruirsi un amplificatore più potente del suo. Ci voleva qualcosa di diverso. Bo Diddley è dalla parte del soul. Latitudine Soul. Storie, città, protagonisti della musica afroamericana. Raccontate da Luca Ward. Io sono Luca Sapi. Avete mai sentito parlare di Los Lunas? Immagino di no. Los Lunas è un piccolo villaggio che si trova nella contea di Valencia, nel New Mexico. Si trova ad est dell'Interstatale 25, proprio sulla State Highway 6. È un posto tranquillo dove non succede mai nulla. La popolazione è in prevalenza di Chicanos, indiani d'America e pochissimi afroamericani. Stando all'ultimo censimento, non raggiungono il 2%. Nel 1970 la percentuale era ancora più bassa. Possiamo affermare con certezza che l'unico afroamericano di quel villaggio di appena 973 anime era lo sceriffo. L'uomo restò in carica per circa 2 anni e mezzo. Lo vedevi girare sulla jeep con tanto di revolver, cappello e distintivo. Quel cappello è stato recentemente venduto ad un'asta per $60,000. Lo sceriffo che lo indossava, infatti, non era un uomo qualsiasi. Era Bo Diddley, sceso su questa terra il 30 dicembre del 1928 con un obiettivo ben preciso: rivoluzionare per sempre la storia della musica. Nessuno sa esattamente da dove venga il nome Bo Diddley. Qualcuno sostiene che fosse il personaggio di un fumetto, qualcuno che derivasse da quella specie di strumento ad una sola corda autocostruito e suonato dopo il lavoro nei campi dei braccianti del sud. Lui sostiene che sia semplicemente il nome di un vecchio uomo che andava in giro per le campagne a suonare di fattoria in fattoria in cambio di qualche soldo. Per tutta la vita c'è sempre stato qualcuno di molto anziano e mai visto prima che vedendomi diceva: «Ehi, da quanto tempo? Ma dove sei stato? Io conoscevo tuo padre, ragazzo!» «Signore, forse mi confondete con qualcun altro.» «Ma come? Non sei tu il Bo Diddley che suonava per le nostre campagne?» «No, signore, non sono mai stato qui prima d'ora.» «Dai, andiamo, non devi mica vergognarti. Capisco che ora sei famoso, ma è una cosa nobile suonare per dei poveri contadini, sai?» Si era semplicemente appropriato di qualcosa che in fondo lo riguardava. Here, all by myself,
forse lo spirito di quell'uomo in qualche modo era finito dentro di lui. All'anagrafe si chiamava Ellas Bates. Nacque poverissimo, talmente povero che non poteva permettersi nulla. Se voleva qualcosa, doveva costruirsela, e se voleva imparare qualcosa, doveva farlo senza l'aiuto di nessuno. Non aveva scelta, e fu così che si costruì il suo primo amplificatore. In casa aveva una vecchia radio a valvole, una di quelle con l'occhio magico al centro, quella specie di luce bluastra che, a seconda della potenza del segnale ricevuto, cresce o diminuisce di ampiezza. Bo passava le ore a guardarla e a cercare di capire come funzionasse. Un giorno riuscì a collegare, attraverso la testina di un vecchio giradischi, la sua chitarra alla radio. Funzionò e finalmente poteva farsi sentire fino giù in strada. Ad attrarlo erano rumore e potenza. Quello che cercava era un suono che fosse unico, riconducibile solo a lui. In città giravano già bluesmen come Muddy Waters, John Lee Hooker, inarrivabili dal punto di vista tecnico. Le loro dita erano agili, velocissime, mentre le sue erano tozze e dal diametro enorme. Erano talmente grandi che non riusciva nemmeno ad infilarsi un collo di bottiglia sul mignolo per suonare con la tecnica slide. Fu così che iniziò a pensare a come farsi notare. La potenza non bastava. In fin dei conti, chiunque avrebbe potuto costruirsi un amplificatore più potente del suo. Ci voleva qualcosa di diverso. Gli venne in mente un effetto che potesse abbassare e alzare di colpo il volume della chitarra. Qualcosa che potesse interrompere il suono e poi farlo riapparire in piccolissime frazioni di secondo. Da un orologio a cucù prese una molla e dei separatori di segnale. Adesso la sua chitarra era intermittente e quando giù in città si esibiva insieme alla sua band, i Jive Cats, tutti si chiedevano che diavolo fosse. Bo aveva inventato il tremolo che solo qualche anno più tardi venne commercializzato con questo nome. Certo, la vita era dura e Diddley faceva più lavori possibili per sbarcare il lunario. Guidava il camion, lavorava in cantiere e la notte arrotondava con la sua band. Decisero di incidere un demo, due canzoni su un acetato che portarono alla VJ Records. «Ehi, abbiamo un disco qui!» «Bene, fatemelo sentire», gli rispose la segretaria. La donna lo mise sul piatto. Lo lasciò suonare per poco più di due secondi e poi, annoiata, alzò la puntina del giradischi dicendo: «No, non mi piace». I'm a road, honey.
baby. Let this man back. I'm gonna show you, baby, that I can have. Gonna put some dirt in your eyes. Esattamente di fronte alla VJ, sempre a Chicago, c'era un'altra etichetta, la Chess. I ragazzi, senza perdersi d'animo, ripresero il loro acetato, attraversarono la strada e andarono a bussare alla corte dei fratelli Chess. Ad aprirgli la porta fu Little Walter, il re dell'armonica, che lavorava nei momenti di magra agli ordini della casa discografica e che i ragazzi avevano incrociato spesso al 708 Club. Ciao belli, cosa avete lì, un disco? Bene, dovete tornare però tra un paio di settimane, siamo pieni. Dopo due settimane erano di nuovo lì e stavolta ad aspettarli c'era Philip Chess, che dopo aver ascoltato il demo gli chiese di tornare il giorno dopo con tutti gli strumenti e suonare per lui e suo fratello Leonard. Bo e il suo trio scaricarono gli strumenti e iniziarono a suonare. Il primo brano fu I Am a Man. Quando ero un ragazzino, all'età di 5 anni, avevo qualcosa in tasca che riusciva a tenere sveglia un mucchio di gente. I spell M A N Main. Non si è mai capito cosa avesse esattamente in tasca. Fatto sta che quelle parole e soprattutto quel suono incredibile convinsero i fratelli Chess. Alla sessione erano presenti anche Muddy Waters e Little Walter, che sperarono fino alla fine che i fratelli Chess rubassero la canzone al giovane Bo per destinarla ad uno di loro. Quella volta però Philip e Leonard giocarono pulito e così misero sotto contratto Bo Diddley, $700 a canzone. Bo restò a guardare l'assegno tutta la notte. $700, pensò. Se guido il camion tutti i giorni per un mese intero, scaricando e caricando come un mulo, non arrivo a guadagnarne 300. $700. E mentre pensava, lo scrutava in ogni dettaglio, pensando fosse falso o quantomeno ci fosse un errore. Non poteva certo sapere che quella canzone e quel sound così strano avrebbero fatto finire milioni di dollari nelle tasche dei fratelli Chess. Bo Diddley, senza saperlo, aveva inventato il rock and roll, guadagnandosi il titolo di The Originator, l'ideatore. Latitudine Soul oggi finisce qui, vi aspettiamo domani sempre alle 18.30 qui su radio1.rai.it
Mi raccomando, scaricate tutti i nostri podcast, tutte le nostre storie scritte da Luca Sapio e raccontate da Luca Ward. Ringrazio Andrea Cacciagrano alla regia del programma, Simona Luciani. Il brano con cui ci salutiamo oggi è la nostra rivisitazione di un classico di Billy Preston a cui Joe Cocker deve moltissimo. You Are So Beautiful.